L'allarme, non era staccato? Sì, ma sai, colpa mia, scusa Aiutatemi, sento tanto freddo Non c'è più speranza, dovete andar bene subito Non possiamo lasciarti qui Andate, sono spacciato Non possiamo lasciarti qui, perché non sappiamo dove siamo Dov'è il vostro Dio adesso? Dov'è il vostro bellissimo misericordioso froscione adesso? Sto arrivando, Dio, sto arrivando, fottuta canaglia La luce sta calando E il buio sta arrivando Ma io troverò la forza No, Talpa, tieni duri Ti porteremo a casa Non posso affrontare mia madre Fronda solo Anche se muoio La resistanza vi Fra